Allora Angelo, la classifica degli ubriachi, la classifica degli ubriachi, guarda, la classifica degli ubriachi, Margherita, boh, Gino Paluani, Gino Paluani, il secondo posto, Peppe, terzo posto, Francesco, buonasera, Rossa, quarto posto, boh, Chi sta, io sono lucido, ma io sono lucido, buono, non so, io sono lucido, proprio posto, io sono lucido, proprio posto, a parimetri io, Ida, Angelo e Giovanni, Giovanni, Sto lucidissimo, proprio. Ida!